Durante l'ultima giornata il brasiliano si è scagliato furiosamente contro Carl Brave. Questo perché nella canzone Fratelli, a detta del brasiliano, una serie di barre sono rivolte a lui e a 1727, con cui ormai fa coppia fissa dopo il dissing che hanno avuto in quarantena apparentemente fake, o comunque si sono riappacificati subito dopo. E l'accusa del brasiliano è che Carl Brave lo abbia copiato spudoratamente per ottenere successo con quella canzone, con citazioni che lui stesso porta avanti da anni e anni nella sua carriera, addirittura prima di essere famoso su Instagram. Non aggiungo altro, quindi vi lascio direttamente le stories così che possiate capire meglio. Fatemi sapere con un commento qui sotto cosa ne pensate. Noi ci vediamo in un prossimo video in linea allo studio. Da mente dalla savana. Allora, caro signor Brave, ci piate tutti per culo, fratelli. Ho preso il muro, fratelli, direttamente dall'NCC magico. Vacce piano, non è mica parmigiano, dalla cor brasiliano, però ci scrivete le canzoni. Signor Brave, non si fa così, signor Brave, non si fa così. La prossima volta lei mi chiama il dottor brasiliano e mi dice: dottor brasiliano, mi può scrivere una canzone con le sue frasi più storiche? Il dottor brasiliano, siccome è un bravo ragazzo, caro signor Brave, le fa la canzone. Quindi mi raccomando, vacce piano, né mica parmigiano, signor Brave. La prossima volta mi chiami che il signor Brasile le scrivo una canzone con le frasi storiche. Direttamente dalla cameruccia magica, buongiorno a tutti. Allora, non mi sono truccato, ma mi sono fatto semplicemente le sopracciglia. Fratelli, tu un anno fa avevi già preso il muro, fratelli, o se no direttamente dall'NCC. Ma chi sei, il Mago Terma? Se sei il Mago Terma, dici una cosa: quest'altro anno chi lo vince lo scudetto nel campionato di Serie A? Tu non sei Carl Brave, tu sei il Mago Terma.